Pescara è la città più bella del mondo Parcheggi abusivi, applausi abusivi, villette abusive Io sono un meccanico abusivo Ci vuole anerti, solo a parte, ci vuole anerti Guardate che roba, guardate quell'altra Fino all'80 Pescara è un giardino di fiori e di gente Siamo solo di Pescara Troppa delinquenza, è arrivata una delinquenza fuori del normale E non è gente nostra, è tutta gente che è arrivata là fuori Qua ci rispettiamo tutti quanti, o spacciatore o non spacciatore O delinquente o non delinquente Il rispetto qua c'è per tutti Vedete andare da qua sotto, non ve lo dico più Siamo tutti a pezzo l'uno Vuole solamente dargli una saraca ma non ci sono riuscito Fregata Ma tu dico a pallone Fregata Questa tutta gente per bene O tira cisa, o tira cisa In quel momento ha reagito così, però se tornerebbe indietro non lo rifarebbe di nuovo Scusi, che arte marziale fa lei? Eh, me ne baste 800, 900 milioni E qui te lo muovete? Orco a Dio Orco a Dio Questa è una strada molto pericolosa in quanto gli autobus, avendo un lungo rettilineo, si abbendano Passano i mezzi, vedete, tengo la manca E insomma Eh, freghate No Tardate Sono pista ciclabile un cavallo Questo è Pescara e mi ci muore In questa città lì, l'uco Mare e montagna, vicini vicini Io so, c'è te della marina Tu sei un capone Tu sei un pescarese Cioè, è milano di essere pescare Oh, pizzi di merda come te Ti capisco Fregata